Benvenuti, grazie. Una poesia d'amore dedicata a Torino, perché Torino è romantica, è bella e soprattutto fa innamorare. La luna mi accarezza dolcemente, la mole addormentata si sdraia sul Po, abbraccia Torino e culla la bellezza di questa sera in Piazza Vittorio. Tutto si trasfigura, un frammento di magia, tra le luci fredde di una notte d'autunno, i lampioni come in questa sera ci illuminano i sogni, all'alba il silenzio ci parla d'amore per questa città meravigliosa. Grazie Torino! Grazie Torino!